Infatti, il noto del Simitan Club è To Build Good Citizenship cioè costruire buoni cittadini A questo punto leggo il nostro Creed cioè il Credo Il Credo dove va chiusa tutta la filosofia del Simitan In piedi, per favore Credo Sono un Simitan Vecchio come la vita Giovane come l'arcobaleno Infinito come il tempo Le mie mani fanno il lavoro del mondo e raggiungono gli altri nel segno del service Le mie orecchie ascoltano il pianto dei bambini e la chiamata universale per la pace, la rettitudine, il progresso e l'unità I miei occhi cercano persone sane e di buoni costumi che possono unirsi in amicizia e servizio nel nome del Simitan La mia bocca invoca la chiamata al dovere quotidiano e recita preghiere in ogni lingua La mia mente mi insegna il rispetto per la legge e per la bandiera del mio paese Il mio cuore batte per ogni amico sanguina per ogni diritto leso all'umanità e pulsa di gioia ad ogni trionfo della verità La mia adiva non conosce la paura ma la sua indegnità La mia speranza è per un mondo migliore nel segno del Simitan Il mio motto è costruttori di buona cittadinanza La mia convinzione è fare agli altri ciò che vorressi fosse fatto a te Il mio impegno è praticare la regola d'oro e costruire sulla sua osservanza una cittadinanza migliore e più nobile Il nostro Grab è il primo Civitan Club esistente in Italia È nato a marzo del 2012 Ci sono state già delle richieste di istituzioni di nuovi club in altre città e questo per noi è un grande orgoglio Il nostro auspicio però è anche quello di ampliare il nostro club e di crescere ulteriormente ed essere sempre più numerosi Concludo augurando a tutti gli intervenuti una piacevole serata che sarà accompagnata dalle noti e dalle voci di Accentino di Cresce e Rosi Busiello Ringrazio in modo particolare il socio onorario Dante Generale Dante Di Vaia per aver contribuito attivamente al meeting di questa sera e auguro a tutti buon appetito Grazie